Signora Scognamillo, stamattina vostro figlio, il più piccolo, Giovanni, mi ha sporcato tutti i panni. Mio marito l'ha strillato, ma il bambino è scostumato, non mi sente, non mi ascolta e non è la prima volta. E vi dico onestamente, anzi, proprio chiaramente, senza il minimo imbarazzo, sto agliona rutto cazzo e se ho trovato a volta che passa sotto il balcone la faccia a scivocula, lascia lui di un struppone, perché sto figlio in trocchio che la conosce già la zima, me l'ha fatta sotto a lui, che stup le sfacci, ma se non mi ti dà apposta a sto candere marduso, parlo con marito vostro che non chiama. Ma se mi incontro mia scala mi guarda sempre i cosci che lupia che rinala con una faccia a fune pesce, ma quando sono sfogato posso appendere un cappello, perché essendo altolocato non mi abbassa al tuo livello. Signor altolocato, tu così ti presentate, stamattina si è capito, ti una lingua indoppolita, ma per me che so faiazzo non mi abbassa a sto concetto, e siccome va che presto ti rispongo a culo aperto, grande allocina sfunnata, perché se tu fai anche avvocato, stamattina sento fate che sta l'offa imbalsamata, scino cazzo, tronza scazzata, che ti taglia i canarini e ti scoso panza e rina, stupanare casa e ova, che sta walla da parnacchia, sta latrina e strada nuova, ma ti visti in tuo specchio, cosa brutta, butto nero, con la fune insalata, e ti mettesse per scoppetto, per bottone la braghetta, tu scupille cesta asciutto, se ne schizza schizza, culo rotto abruzzoso che non andava bene da lumera, confrontate a una rosa, una cagata e l'autriera.